Oltretutto sono inattivi quelli che prendi, dopo un po' si cancellano Oltretutto sono inattivi che prendi, dopo un po' si cancellano, non si cancellano oh già è bucato non è bucato mi hanno detto che 100.000 euro Gli danno aiuto A passato c'è uno che ne aveva fatto Che ne aveva comprato Ogni macchinetta Si arricchiava la luce E' stato lì Ho messo un euro 100, ne ho messo un altro 100, ne ho messo un altro 300 euro per 3 euro E lui è rimasto Al terzo colpo Gli arrivo butti tutti i 3.000 Più altri 3.000 Con i 6.000 euro La macchina va Caputo Il bar deve avere la cazza forza Con i più soldi Ma si Cambiamo niente Avranno un massimo Eh no ma c'è cambiamo niente Albumi che quando vedi Che sono buono Sono buono Questo ha picchiato Adesso davanti vicino ai comuni Alla scuola Così L'hanno chiusa tutte Raggiù lì non c'è più Perché si è avuto le palle Cosa ne sa cosa c'hai Ciò che è la prima volta E ne va perso i 60 Nella sequenza che gli ha messi lui Era un 8-2 Quarto che si è rialzata di brutto il video è sempre miglior buono di brutto ti faccio vedere anche il patrón diciamo un po' un'altra parte